Una rasatura! Quando sei il teatro parla? Qualsiasi cosa abbia visto non lo saprà mai nessuno, signore. Una rasatura? Prego, a vostro silenzio. No, signore... Oh, qualsiasi cosa possiate aver visto, le vostre guance avranno sempre bisogno del razzoglio. Muori! Muori! Mare del maris, E non credo ormai Con il sangue che ha persato via Muori! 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 Oh no! Oh no! Tutti i demoni tornano a tormentarmi! Presto! Per la buona si... Perché hai urlato il giudice?